Rapallo e Santa Margherita Ligure, progetti per il futuro. Tra le priorità svelate in diretta dai sindaci, il centro congressi sammargheritese e il tunnel di collegamento che unisca le due città a Portofino. Il Tigullio non molla, ottiene nuovi risultati a sostegno della ricostruzione post mareggiata. Potranno essere richiesti aiuti bancari a tutti gli istituti liguri anche per danni indiretti. Prima messa per Don Alessandro Cavallo nella parrocchia di origine San Pietro di Novella a Rapallo. L'amore per Gesù trasmesso attraverso il gusto per la vita e l'amicizia. Anche squadre della scuola italiana Canis di salvataggio per la sicurezza dei bagnanti a Sestri Levante e Riva Trigoso. Si rafforza inoltre la collaborazione tra il Comune e la Guardia Costiera. I volti dell'accoglienza, l'iniziativa che si terrà a Sestri Levante per la giornata mondiale del rifugiato. L'obiettivo è far conoscere le tante anime dell'accoglienza sul territorio. Fair play, rispetto dell'avversario, crescita e cultura dello sport. A Rapallo premiati gli atleti liguri da parte del Panathlon International che ha festeggiato i 68 anni di fondazione. Buonasera ai telespettatori di Tigullio Oggi. La politica amministrativa in apertura nel nostro telegiornale. Le amministrazioni del Tigullio occidentale, Rapallo e Santa Margherita Ligure e Portofino chiedono ad un'unica voce una soluzione per affrontare il problema del traffico e dei collegamenti viari tra le varie località. Un'ipotesi che è stata riportata in auge è quella del tunnel di collegamento. Questa volta le tre amministrazioni sembrano essere d'accordo e rilanciano il progetto a livello ministeriale. Lo hanno fatto nel corso dell'ultima puntata che ha chiuso la stagione di Direttamente su. Sentiamo. Noi vogliamo un collegamento Rapallo-Santa Margherita-Portofino, non vogliamo più le code e vogliamo arrivare a Santa Margherita e a Portofino sia per rispetto dei cittadini di Santa che di Portofino in maniera diversa. Sostanzialmente noi vogliamo il tunnel. Ripartire dalle infrastrutture per migliorare la qualità della vita del territorio, portando avanti un progetto già al centro di discussioni negli scorsi anni, ma che oggi può contare sull'unità di intenti delle tre amministrazioni del Tigullio occidentale. La proposta di un collegamento diretto attraverso un tunnel tra Rapallo, Santa Margherita Ligure e Portofino è stata rilanciata con forza nel corso della trasmissione Direttamente su. I due ospiti principali, i neorieletti sindaco Bagnasco e Donadoni, dopo aver fatto un excursus su quella che è la situazione a 8 mesi dalla mareggiata di fine ottobre, hanno affrontato nello specifico i temi legati allo sviluppo del territorio, turismo, viabilità e qualità ambientale, lanciando quella che per loro sarà una scommessa da portare avanti insieme. Noi volevamo arrivare dove nessuno era arrivato. Questo veramente per noi sarebbe un obiettivo primario, sarebbe veramente un obiettivo per tutto il Tigullio. Quello nel nostro quinquennio, e lo diciamo adesso, riuscire a partire con una fase concreta di progettazione naturalmente condivisa con il governo centrale. Io vi dico una cosa, che la prossima settimana sarò già a Roma. Una proposta, nell'ipotesi del tunnel esteso fino a Portofino, che trova concordi gli altri due sindaci del Tigullio occidentale, Matteo Viacava, primo cittadino del borgo, e Paolo Donadoni di Santa Margherita Ligure. Quest'ultimo rilancia inoltre un altro progetto sul quale punterà la sua amministrazione nel prossimo quinquennio, la realizzazione di un centro congressi a servizio di tutto il territorio per dare opportunità di avere presenze turistiche anche al di fuori del classico periodo estivo. Il progetto che c'è per la riqualificazione dell'ex ospedale di Fratelli Arpe, dove la scheda tecnica, come vogliamo modificarla, prevederebbe un numero molto significativo di parcheggi in zona di assoluto centro e prevederebbe anche la realizzazione di una struttura da destinare a locale, a servizi comunali, e noi lì vorremmo realizzare un grande centro eventi con strutture accessorie di 1200-1500 metri quadrati, quindi davvero un dimensionamento che darebbe la possibilità di usufruire di un bene che oggi non esiste non solo a Santa Margherita ma neanche nel Golfo Tigullio. Tra i temi toccati nella nostra diretta, quello del post mareggiata, ed è stata nuovamente prorogata con il termine fissato al 1° di luglio la scadenza per presentare domanda per accedere ai contributi destinati ai privati, alle imprese e alle attività agricole colpite dal maltempo che si è abbattuto sulla Liguria il 29 e 30 ottobre dell'anno scorso. Lo ha deciso con un'ordinanza il commissario delegato per l'emergenza e presidente di Regione Liguria Giovanni Toti. Una scelta per andare incontro a tutti coloro che abbiano subito danni e per dare
dare più tempo per la compilazione delle domande. Questo anche tenendo conto del fatto che nei giorni scorsi la possibilità di ottenere contributi è stata estesa anche per i danni ai beni mobili registrati dalle attività economiche danneggiate. Si tratta, spiega la Regione, dell'ultima proroga possibile per poter poi avviare le istruttorie. E a Rapallo, a seguito della mareggiata, si è costituito un comitato spontaneo, il Tigullio Non Molla, che ha promosso diverse iniziative a sostegno di tutti quanti abbiano subito danni dall'evento meteo. L'ultima conquista è la possibilità di richiedere agli istituti di credito della Liguria un contributo per sostenere le spese sia da parte di chi ha subito danni diretti sia indiretti. Sentiamo. Il Tigullio non molla ed ottiene agevolazioni bancarie per quanti abbiano subito perdite a causa della mareggiata del 29 ottobre 2018. L'ultima conquista del comitato apre una porta anche a tutti coloro che siano stati colpiti indirettamente dall'evento meteorologico. Un negozio che non ha avuto danni diretti, ma che a causa dei danni della mareggiata, dei lavori che si stavano perpetrando nelle varie cittadine, si è visto ridurre il fatturato del 50% o del 30% o del 70%, o persone che sono state licenziate perché le strutture erano danneggiate, hanno avuto un ingente danno che nessuno ha visto né riconosciuto. Per cui noi ci siamo focalizzati anche su questo punto, che era uno dei punti fondamentali. La scintilla che ha aperto questa nuova possibilità è scoccata nell'incontro del 30 gennaio scorso, in cui erano state chiamate a raccolta aziende disponibili ad aiutare persone in difficoltà. L'interessamento di Eraldo Stefano Menconi, esperto del settore, attraverso l'Associazione Bancaria Italiana, ha ottenuto l'aiuto del sistema bancario locale. Qui abbiamo ottenuto nella sostanza che tutti coloro che hanno delle difficoltà a saldare delle rate di rimborso di prestiti pregressi fatti prima della mareggiata, tutte queste persone possono confidare nell'attenzione e nell'aiuto del sistema bancario locale. Così pure coloro che, pur non avendo dei debiti pregressi, necessitano comunque di un finanziamento per far fronte invece agli interventi di ripristino della propria attività, possono confidare adesso in un atteggiamento più benevolo delle banche. Chi avesse necessità può rivolgersi a tutti gli istituti bancari liguri per ottenere un supporto finanziario. In questa misura 1 e 2 vengono pagati sia le attrezzature, i lavori fatti, i materiali, di tutto ciò che però è stato eseguito e pagato entro il 31 dicembre 2019. All'unanimità il Consiglio regionale della Liguria ha approvato un ordine del giorno che impegna la Giunta Toti ad adottare ogni iniziativa utile affinché venga prorogato il congelamento delle tariffe autostradali in Liguria. Sarebbe vergognoso, hanno dichiarato alcuni esponenti dell'Assemblea dopo il voto, facendo riferimento all'annunciato rincaro dei pedaggi autostradali a partire da luglio nella regione colpita dal crollo del ponte Morandi. In diocesi adesso, nella solennità della Santissima Trinità, Don Alessandro Cavallo, sacerdote novello, ha presieduto la Santa Messa nella sua parrocchia d'origine, San Pietro di Novella a Rapallo. Tanti gli amici, i compagni di scuola, i ragazzi seguiti dal giovane sacerdote nei suoi anni di formazione che erano presenti alla celebrazione. Vediamo. La prima messa nella parrocchia d'origine per un sacerdote novello è sempre un momento emozionante. Dinanzi all'altare tanti volti, tante storie incrociate nel cammino che ha portato sino al sacerdozio. Don Alessandro Cavallo, ordinato presbitero nel giorno di Pentecoste, ne ha richiamate alcune nell'omelia pronunciata durante la messa nella chiesa di San Pietro di Novella a Rapallo. In particolare il percorso studentesco, universitario nel gruppo studentesco di Comunione e Liberazione. Tutti i tasselli che hanno portato a maturare la propria vocazione e che alcune amiche di Don Alessandro ricordano così. Noi abbiamo frequentato università diverse ai due poli opposti della città e quindi questo poteva essere un'occasione per perdersi perché avevamo due vite completamente parallele, eppure grazie a questa compagnia di cui parlava anche durante la messa
siamo rimasti uniti, proprio perché ciò che unisce le persone non è semplicemente l'attività quotidiana che uno fa, ma è qualcosa di più grande. Questo qualcosa di più grande era questa compagnia a cui appartenevamo noi due, come tutti gli altri nostri amici, e questo ha permesso che, pur intraprendendo strade completamente diverse, rimanesse un legame tra di noi fortissimo, che è quello per cui oggi siamo venuti qui alla sua prima messa. Crescendo Ale è rimasto esattamente lo stesso, anche da questa prima messa si è visto Alessandro per come l'abbiamo conosciuto, e che dire, tutto il suo gusto per la vita, il gusto per l'amicizia, quello che è venuto fuori oggi è esattamente quello che abbiamo visto noi in questi anni, e questo suo amore per Gesù sicuramente sarà di grande testimonianza per tutti quelli che lo incontreranno, come è stato per noi in questi anni in cui l'abbiamo accompagnato. Non solo compagni di scuola, ma anche persone più adulte che hanno visto Alessandro crescere nel suo percorso personale di fede. E per me è una gioia immensa, perché io l'ho conosciuto da ragazzino quando venivo qua con lui all'oratorio come catechista, e da sempre Alessandro è stato speciale per la sua attenzione ai ragazzi più deboli e per la sua passione per il gioco e per lo stare con i suoi amici. E oggi per noi vederlo sacerdote è veramente una grazia e un dono grandissimo. Ed è stata intronizzata la statua di San Giovanni Battista nel santuario di Nostra Signora dei Miracoli a Cicagna, in vista della festa patronale del 24 di giugno. In preparazione alle celebrazioni, giovedì 20 giugno a Monleone si terrà dalle 20:30 il Vespro, seguito dalla processione del Corpus Domini, venerdì al santuario la recita del Vespro e la celebrazione dell'Eucaristia alle 18. Sabato la messa prevestiva, sempre alle 18, domenica la festa del Corpus Domini con la celebrazione solenne a Monleone alle 10 e la messa a Cicagna alle 11:15. Domenica la festa patronale con la messa presieduta, lunedì la festa patronale con la messa presieduta da Monsignor Alberto Tanasini, al termine la benedizione e l'inaugurazione della casa parrocchiale restaurata. Alle 20:30 in serata la messa vespertina seguita dalla processione. Si è svolta oggi tra la Riviera di Levante dell'Appennino Ligure e il Basso Appennino Emiliano l'esercitazione interforze Sater, volta ad addestrare le capacità di effettuare operazioni di soccorso aereo in ambienti costiero e terrestre. Hanno partecipato diversi corpi delle forze dell'ordine, il Corpo Nazionale di Soccorso Alpino e Speleologico, che in questa edizione ha avuto il compito organizzativo dell'intera operazione. A Sarzana è stato istituito il comando base. L'esercitazione ha visto la simulazione di operazioni di ricerca e soccorso diurne e notturne. Il Corpo Nazionale Soccorso Alpino e Speleologico della Regione Liguria ha partecipato con 10 unità radiomobili per pianificare e coordinare gli interventi, 10 squadre composte da tecnici, personale sanitario e cinofili. Ed è tornato balneabile il mare di Zoagli, da oggi è nuovamente possibile fare il bagno, è stato possibile fare il bagno nel tratto di spiaggia centrale compreso tra il molo Capitan Solari e il molo Gaiassa. Il vice sindaco Carlo Cassani ha revocato l'ordinanza del 13 giugno scorso dopo che i prelievi dell'ARPAL dell'11 giugno avevano evidenziato valori di Escherichia coli superiori al limite di legge. La causa di questo fatto era stata fatta risalire ad un guasto in una condotta del collettore fognario che in questi giorni Iren ha provveduto a riparare. Le controanalisi effettuate da ARPAL il 15 giugno hanno certificato che i parametri relativi alla qualità delle acque sono effettivamente rientrati nella norma, per cui è stato possibile revocare il divieto di balneazione. E restiamo in tema cani bagnini a Sestri Levante. Arriva a Trigoso la novità dell'estate in Liguria, un nuovo servizio che unico in regione hanno organizzato il comune di Sestri Levante e la Guardia Costiera in collaborazione con la scuola italiana cani di salvataggio. Nel contempo si rafforza anche il presidio umano in tutte le spiagge libere attrezzate. Vediamo. Un servizio di sorveglianza e salvataggio per 10 ore al giorno, tutti i giorni dalle 9 alle 19, con nuove postazioni sopraelevate, dotate ciascuna di un defibrillatore. Interesserà le spiagge libere di Sant'Anna, Riva Ponente e Borgo Renà il nuovo servizio di controllo messo in campo dal comune di Sestri Levante. Da venerdì prossimo fino a domenica 8 settembre gli arenili della Bimare saranno presidiati in modo particolare per garantire a bagnanti e famiglie sicurezza e controllo. Se il servizio in questione sarà affidato ad un gestore privato, si rafforza
rafforza nel contempo la collaborazione tra il Comune e la Guardia Costiera, che anche quest'anno, nell'ambito dell'operazione Mare Sicuro, garantirà nei fine settimana la presenza operativa di 2 pattuglie, una in mare e una a terra, per controllare la balneazione e la navigazione. E tra le novità, infine, anche la presenza di alcune squadre della scuola italiana Cani di Salvataggio. Si è deciso di accogliere favorevolmente la loro proposta di mettere a disposizione dei cani di salvataggio, appunto, con i relativi conduttori, che sosteranno in zone predeterminate accanto alle postazioni degli assistenti ai bagnanti nelle spiagge pubbliche. E la cosa fondamentale è che i relativi conduttori sono anch'essi abilitati all'assistenza ai bagnanti e in più sono anche muniti di brevetto per l'utilizzo del defibrillatore. Quindi capite bene che questo sistema coordinato, perché ovviamente tutta l'attività verrà coordinata dalla Guardia Costiera, perché la ricerca e soccorso in mare ricade nelle competenze specifiche della Guardia Costiera, farà sì che nel momento in cui si dovessero verificare delle emergenze abbiamo delle ulteriori risorse da poter sfruttare per intervenire nella maniera più efficace e efficiente possibile. Lo sguardo però della Capitaneria sarà su tutto il Tigullio, in questo caso a Santa Margherita Ligure, che attività verrà messa in campo. Santa Margherita Ligure come circondario marittimo si estende da San Fruttuoso di Camogli escluso fino a Moneglia, per cui una realtà molto vasta, oltre 40 km di costa, sulla quale avremo delle pattuglie a terra che si occuperanno appunto di presidiare il litorale di giurisdizione, ma anche delle pattuglie a mare. Questo per poter agire in maniera coordinata tra loro e poter far sì che appunto tutti i turisti, i frequentatori in generale di queste bellissime coste lo possano fare in maniera serena. Sono iniziati i lavori relativi alla costruzione di 2 tratte di marciapiede in via Parma a Chiavari. Nel tratto di cantiere all'altezza della scuola elementare sono stati installati 2 semafori. Gli interventi erano attesi da tempo per rendere il tratto di strada più sicuro anche per i pedoni. L'impresa che si è aggiudicata i lavori è la Vite Michelangelo di Chiavari per un importo complessivo di quasi 30.000 euro. Ci concentriamo sulle periferie cittadine migliorando la sicurezza del quartiere di Caperana, ha spiegato il sindaco Marco Di Capo. Abbiamo atteso il termine delle scuole per arrecare meno disagi possibile alla popolazione. 2 le priorità di intervento: la messa in sicurezza dei marciapiedi e la creazione di stalli di sosta nella zona attigua alle scuole elementari di via Parma, di cui sono in fase di definizione i termini, gli spazi e le tempistiche. I temi del lavoro adesso sono aperte fino al 15 luglio le iscrizioni al corso per diventare cameriere. I 15 posti disponibili, un percorso di formazione professionale gratuito curato dall'Accademia del Turismo di Lavagna e finanziato dal Fondo Sociale Europeo. È rivolto a 15 giovani disoccupati che hanno bisogno di riqualificarsi o di imparare un nuovo mestiere. Sono aperte fino al 15 luglio le iscrizioni al corso di formazione professionale gratuito per diventare cameriere, organizzato dall'Accademia del Turismo di Lavagna. Un corso finanziato da Regione Liguria e il Fondo Sociale Europeo che ha l'obiettivo di formare figure professionali che poi saranno inserite all'interno di ristoranti e strutture alberghiere in Liguria, in particolar modo nel territorio del Tigullio. Questo corso nasce da un'esigenza reale del territorio, per cui abbiamo diverse aziende che hanno già manifestato un interesse, quindi un impegno assunzionale delle persone che usciranno da questo percorso. Il corso è aperto a giovani disoccupati che quindi hanno bisogno o di riqualificarsi o proprio di imparare un nuovo mestiere. Le persone possono venirsi a iscrivere presso l'Accademia del Turismo di Lavagna entro il 15 appunto di luglio, poi le selezioni e il corso saranno nel mese di settembre 2019. All'interno di questo percorso sono previste ore di teoria, di laboratorio e un percorso di stage in azienda. Le ore di laboratorio sono mirate alla costruzione della figura del cameriere e alla sua funzione all'interno della sala ristorante. C'è poi anche una parte dedicata al bar. Le lezioni si terranno in lingua italiana, con anche la presenza di un co-docente di lingua inglese per la parte di servizio. Ci sarà un approfondimento anche su tematiche quali le tradizioni enogastronomiche del nostro territorio, quindi come vengono valorizzate, come devono essere valorizzate anche da chi serve e non solamente da chi cucina. Questo passaggio è molto importante perché nelle ultime settimane, negli ultimi mesi sono uscite diverse dichiarazioni, diversi articoli di chef quali Bottura piuttosto che Mettere, che appunto affermano come la figura del cameriere di sala sia importantissima, fondamentale, soprattutto anche nel valorizzare la cucina, una cucina che può essere una cucina di alto livello, ma che se poi non viene presentata, non viene venduta al cliente in maniera adeguata, con una conoscenza adeguata, si squalifica appunto e non ne viene dato il valore che veramente ha.
Ed è stato istituito un master dedicato al profilo dell'infermiere di famiglia e di comunità, notizia che andiamo a leggere sul nostro sito teleradiopace.com. Il nuovo corso di studi vede la collaborazione nell'ambito di un progetto europeo di cui Alisa e l'Università di Genova sono partners, le associazioni professionali e gli ordini infermieristici. Una sperimentazione è quella dell'infermiere di comunità che vede già la partenza del servizio per i territori delle valli Aveto, Graveglia e Sturla nell'ambito di competenza della ASL 4 Chiavarese. In occasione della giornata mondiale del rifugiato a Seste Levante si terrà l'iniziativa I Volti dell'accoglienza. Domani dalle 18 al centro Giovani Casette Rosse si terrà una tavola rotonda per far conoscere le tante realtà dell'accoglienza sul territorio. A seguire un momento di convivialità con musica e altre attività. Sentiamo. I Volti dell'accoglienza ha l'obiettivo di far conoscere e valorizzare le esperienze presenti nel Levante Ligure che si occupano di accoglienza dei migranti, dei richiedenti asilo e dei rifugiati. Non solo le iniziative di tipo istituzionale, ma tutte le realtà che si occupano di integrazione in diversi ambiti. Esperienze che non sono soltanto quella istituzionale, quindi quella dello SPRAR, dei centri di accoglienza di Sestri Levante, di Castiglione, e non solo, perché nel nostro territorio i centri sono sempre di più, ma anche quella che passa attraverso una comunità che si attiva nel mondo della scuola, che si attiva nel mondo giuridico, che si attiva nel mondo sportivo o semplicemente nelle interazioni con i ragazzi che risiedono, quindi vivono il nostro territorio. E il modo migliore ci è sembrato quello di organizzare una tavola rotonda in cui ascoltarci, in cui conoscerci e poi a seguire un momento conviviale con musica e la presenza delle organizzazioni del nostro territorio, che non solo hanno aderito, ma saranno presenti con stand informativi e attività per farsi conoscere e per continuare a fare rete. Davvero pensiamo che un'iniziativa di questo tipo, che è semplicemente un piccolo momento di un lavoro quotidiano di tutti, possa essere un momento che ci aiuta, che ci serve e che ci restituisce la voglia di stare insieme. Ed è stata la serata di gala ospitata dal Golf Club di Rapallo a chiudere la riunione del Distretto Italia e dell'area Liguria per festeggiare la nascita del Panathon International 68 anni fa. Nel corso della cena sono stati premiati sportivi e società del territorio che si sono particolarmente distinte, un'opportunità per scambiare esperienze e cimentare l'amicizia panatletica sorretta da una comune visione di sport vissuto come valore di lealtà, crescita e cultura. Continua in maniera molto bella questo andare avanti. Certo, siamo arrivati alla 10ª edizione, al 10° Interclub, e quest'anno ho avuto anche la collaborazione del presidente del Distretto Italia Giorgio Costa. Che gioca in casa. Che giocava in casa, ma ben venga. E con questo siamo riusciti ad avere una serie di ospiti che penso non riusciremo più ad averli tutti assieme così. Credo che sia molto bello, una fase forse storica per la Liguria, avere insomma un tigulino che è presidente a livello di Distretto Italia. È proprio un'occasione storica. Per non parlare anche del governatore. No, il governatore, per l'amor di Dio, è che l'occasione di avere 2 presidenti nazionali e tutti e 2 del Tiguglio, non so se potrà succedere ancora nel futuro, però non preoccupiamoci, momentaneamente andiamo avanti e speriamo che duri questa prospettiva ottima. Bene, abbiamo visto diversi atleti, diversi premiati, forse non li abbiamo fatti tutti, non per volontà, ma non ci siamo riusciti. Germano, semmai ci porterai le scuse, ma l'intento era di dare spazio a questa bella serata, tra l'altro molto significativa anche come tema. Certo, abbiamo cercato di premiare i gesti che portano un ottimo contributo allo sport, soprattutto gesti di fair play, e abbiamo premiato una ragazza, una giovane di 17 anni, disabile, campionessa arrivata diciamo 12ª ai campionati del mondo, e quest'anno partecipa ai campionati europei con delle buone prospettive. E abbiamo premiato altri gesti e perlomeno altre attività sportive di valore, perché come ho detto prima nel discorso mio introduttivo, la nostra è una regione piccola, ma abbiamo tanti contenuti a livello sportivo e tante soddisfazioni locali.
Vi ricordiamo che alla serata di premiazione del Pantheon International Liguria sarà dedicata la puntata di questa sera della rubrica Si può dare di più, in onda alle 21:10 su Telepace 1 al canale 15. Uno sguardo adesso agli appuntamenti in agenda per la giornata di domani. Appuntamenti in agenda per mercoledì 19 giugno. L'ambulatorio mobile sarà presente in piazza San Michele di Pieve Ligure. Dalle 8 alle 9:30 i residenti del distretto sociosanitario 13 potranno effettuare esami del sangue senza prenotazione e pagare il ticket. Apertura del Museo Archeologico di Chiavari in via Costaguta dalle 9 alle 14. Su prenotazione è possibile richiedere un servizio didattico gratuito. Prima edizione del concorso lirico internazionale Città il Sestri Levante. Si tratta di un concorso rivolto a cantanti lirici under 35, pensato per sostenere giovani promesse della lirica. Alle 9:30, nell'ex convento dell'Annunziata, inizieranno le audizioni, aperte anche al pubblico, con una giuria composta da Luisa Maragliano, Riccardo Ristori e Cesare Garibaldi. Alle 21 si terrà il concerto dei vincitori. Dalle 10 alle 12 apre alle visite il Museo Diocesano di Arte Sacra, sito a Chiavari in piazza Nostra Signora dell'Orto. È possibile organizzare visite guidate previa prenotazione. Prosegue la mostra dedicata al cantautore Fabrizio De André, con La tua nuvola di dubbi e di bellezza. Dalle 15 alle 19 è visitabile negli spazi espositivi dell'Auditorium San Francesco a Chiavari. Con l'agenda di Telepace si chiude questa edizione di Tigulli Oggi. L'informazione torna domani mattina a 7:30 con la nostra rassegna stampa. Continua sul sito internet teleradiopace.com e sul canale 187 Telepace News. Grazie per essere stati con noi e buon proseguimento di serata.